Viaggiatori! Ferie! Giorno numero 1! Giorno numero 0 oggi, Vicky. 0, dai, sì, siamo partiti. È venerdì, come al solito, come sempre, dopo il lavoro. Sbammiamo. È arrivato, finalmente. Siamo appena arrivati in Trentino Alto Adige, che ci ospiterà anche quest'anno per la prima sera. Saremo a Vipiteno come l'anno scorso. Ciao Luca e Roberta. Vichelli. Vipiteno ha portato bene, quindi lo sfrutteremo anche quest'anno, ma non ci fermeremo nello stesso posto perché hanno messo il divieto notturno, quindi dormiremo lì vicino. Abbiamo trovato un altro posticino che vi faremo vedere più tardi, però Dobbiamo ringraziare assolutamente con sì. tutto il cuore voi. Allora, intanto 2000 volte grazie. Abbiamo fatto un post ieri sera a riguardo su YouTube. Grazie. E abbiamo raggiunto il piccolo traguardo dei 2000 iscritti, che per noi comunque è un traguardo enorme. Ci dà tanta soddisfazione il vostro ben volere nei nostri confronti. Siete tutti carini, gentili, quindi grazie. Sempre super commenti, super educati, super gentili. Si è creata una community bellissima e ne siamo veramente orgogliosi. Quindi un grazie ufficiale anche a voi che rendete possibile tutto ciò. E salutiamo anche Enrico, vero. Henry, che abbiamo trovato martedì sera al ponte di Ferro Attiene. Beh, è sempre strano, ma ci fa un piacere enorme incontrarvi di persona ed è bellissimo. Quindi Henry, un caro saluto e noi ci vediamo a Vipiteno. Ciao! Signori, Buongiorno. piovoso buongiorno. Parte con la pioggia. Esatto, siamo a Campo di Trens, vi faccio vedere ora il parcheggio dove ci siamo appoggiati, comodissimi alla Brennero e il confine austriaco che stamattina svalicheremo. Obiettivo di oggi è arrivare a metà Germania e il punto di arrivo, quindi le nostre ferie, saranno La Norvegia! come avete visto su Instagram o sul post di YouTube che abbiamo fatto l'altro ieri. La Norvegia sarà la nostra destinazione di quest'anno. Vi faccio vedere un attimo il parcheggio. Ci troviamo effettivamente nel parcheggio della stazione di treni di Campo di Trens. Allora, dà un po' di fastidio perché i treni continuano a passare per tutta la notte, però abbiamo dormito divinamente. Vedete in fondo là ci sono Luca e Giada che stanno approfittando dei bagni. Ci hanno detto che sono molto puliti e quindi se vi servisse c'è anche questo da poter utilizzare. Ora noi ci prepariamo e partiamo. Vai! Viaggiatori! Buongiorno! Secondo giorno di viaggio, domenica 3 agosto, secondo giorno di viaggio, secondo giorno di spostamento ovviamente verso nord. A differenza dell'anno scorso, quest'anno non saliamo dalla E7 che abbiamo fatto l'anno scorso, incasinatissima di cantieri, non arrivavamo mai. È stato infinito. Ma facciamo la E9 che compie l'asse praticamente Monaco di Baviera, Berlino. Per ora, ieri perlomeno, è stata liscia. Sì. Abbiamo fatto 520 km ieri e siamo giunti su quest'area sosta gratuita molto carina, in mezzo ai paesetti verdi tedeschi. La sosta gratuita è di fatto il parcheggio di una locanda, di un locale, che mette a disposizione il carico e lo scarico, la corrente, i bagni e le docce. Bagni e docce che vi faccio vedere in impressione, doccia enorme, 2 euro 4 minuti con la possibilità di stoppare l'acqua e quindi di stoppare anche il tempo. Bagni divisi uomo e donna. E liberi quelli? Liberi, non a pagamento, molto puliti, doppia scorta di carta igienica.
E la struttura sembra Sì. nuova di zitto. Sì, è bellissima. Lo scarico anche è gratuito, sia delle grigie che delle nere. La possibilità di risciacquare la cassetta libera, mentre l'unica cosa che si paga è il carico dell'acqua, 1 euro 100 litri o Quindi- frazionabili, e la corrente che costa 1 euro al kilowatt. Non è proprio conveniente, infatti non l'abbiamo usata e va benissimo così. Molto comodo per sia all'uscita e all'entrata dell'autostrada 9 e a metà strada fra Monaco e Berlino, quindi molto molto consigliata. Stamattina altri 500 km verso nord dovremmo raggiungere Rostock. Infatti stasera prenderemo il traghetto da Rostock. Stanotte, esatto. La traversata sarà di 2 ore e lo sbarco avverrà in Danimarca a Gedser. Da lì in 2 ore e mezza via Copenaghen raggiungeremo Malmo e saremo ufficialmente lunedì in Svezia. Vabbè ragazzi, che dire, noi proseguiamo, andiamo verso nord e ci vediamo a Rostock, al porto di Rostock. Ciao ciao! Signori, buongiorno O buonanotte. o buonanotte, sono le 3 di mattina. Avevamo prenotato il traghetto notturno, che era quello che costava meno, l'abbiamo preso ad aprile, pagato circa un'ottantina di euro. Siamo arrivati ieri pomeriggio qui al porto di Rostock, siamo parcheggiati al parcheggio P2, che è comodissimo, costa 4 euro al giorno ed è proprio di fianco alla corsia che ci porterà a fare il check-in per poi prendere il traghetto, quindi consigliatissimo. Quindi ora si va a pagare. Paghiamo il biglietto e noi ci mettiamo, andiamo a fare il check-in, All'imbarco. andiamo verso l'imbarco, quindi ci vediamo direttamente in nave. Danimarca. Mamma mia. Nuova esperienza sbloccata, prima volta in traghetto col camper, prima volta in traghetto per gli... Oddio, che sta tremando. Andiamo a vedere sto traghetto. Che musichetta. Oh. Sì. You are here. Siamo in mezzo al traghetto, Luca. Ok. Ragazzi, ci siamo, Danimarca! Siamo quasi arrivati. Danimarca. Mamma, che sogno. Quindi fra poco scenderemo. Obiettivo di stamattina, spesa. Abbiamo trovato un Lidl vicino al porto di Gedser. Carico e scarico. Già trovato uno in strada. Danimarca sempre top su questo. E abbiamo prenotato il biglietto per il ponte di Ålesund che faremo stamattina. Se lo fate online e vi iscrivete alla newsletter del ponte, risparmiate un 10%, che comunque Male non fa. male non fa. Poi basta disiscriversi dalla newsletter. Si inserisce la targa del veicolo, c'è una corsia preferenziale, quindi non viene lasciato un biglietto elettronico. C'è una corsia preferenziale, viene letta la targa che voi scrivete e passate Senza via. file, senza eventuali file. Insomma. Quindi molto comodo, si risparmia anche qualcosina. Tanta roba, abbiamo speso 63 euro. Sì, con lo sconto sarà Con lo da sconto 68. 68. Ci vediamo in Danimarca. Mamma. Trovato un Lidl a un quarto d'ora Sì, neanche. dal traghetto, apre alle 7, eccolo qua. Adesso è meno 20 alle 7, quindi aspettiamo che apra, aspettiamo anche Luca e Giada che arrivino dal traghetto, e poi spesa e vai verso la Svezia. Trovata l'area sosta gratuita, ora cerchiamo il carico e scarico. In realtà lì in fondo c'è lo svuotamento per le cassette
VC e il carico dell'acqua. Non abbiamo trovato lo svuotamento delle grigie, però a noi basta così. Vino bianco. Quindi svuotiamo la cassetta, facciamo un po' di rifornimento di acqua e proseguiamo verso la Svezia. Comunque figata sta area qua. Spazio ce n'è tantissimo, gratuita. Veramente bella. Buongiorno dalla Svezia! Sweden! Abbiamo fatto circa un paio d'ore di strada da Malmo e abbiamo trovato un'area picnic qui in costa. Siamo sotto Göteborg, carinissima. No, è bellissima. Sì. Peccato che non si può dormire perché sarebbe il top. C'è il divieto di sosta Dalle notturna, 22 alle quindi 8 vabbè, più. lo rispettiamo. Sì, peccato. Però ci siamo fatti il pranzo qui, ci siamo un po' rilassati, abbiamo camminato, abbiamo visto il mare, Doccetta, dormicchiato un po', che oggi è stata una giornata siamo svegli dalle 2 bella e mezza, tosta. che E niente, quindi adesso ci spostiamo, abbiamo trovato un posticino a 3/4 d'ora in da natura, qui. in 3/4 d'ora verso il nord, quindi domani partiamo già un po' più alti e niente, vi portiamo anche di là. Ovviamente vi lasciamo tutte le tappe sempre in descrizione. Ci vediamo là. E niente, alla fine ci siamo mossi di 50 metri, abbiamo trovato questo parcheggio qua che adesso vi facciamo vedere. No, è uno spiazzo Sì. dove non c'è nessun divieto né notturno. Allora, su Park Fortnite né era niente. segnato come parcheggio diurno, però in realtà Qui non c'è scritto. non c'è scritto che c'è il divieto notturno. Un semplicissimo spiazzo di sassi, lì ci sono tutti dei viottoli per l'accesso al mare, che è proprio di là di questa dunetta, e ci sono che i bagni. E quindi, E siamo anche più riparati dal vento perché c'è tanto vento oggi qui. cioè, oggi c'è tantissimo vento. Sembra di essere in Danimarca, Sì. comunque è proprio il classico spot danese. Vabbè, noi ci rilassiamo stasera e signori ci vediamo domani che entriamo in Norvegia. Buongiorno. Buongiorno viaggiatori, buongiorno. 5. Giorno 5. Giorno 5, quarto giorno di viaggio, spostamento ovviamente anche oggi, un 450 km più o meno. Non ce li toglie nessuno. Non ce li toglie nessuno, infatti oggi entreremo ufficialmente in Norvegia, passeremo per Göteborg e Oslo per poi proseguire verso nord. Andremo subito a toccare il punto più a nord di questo viaggio per poi cominciare a discendere verso la parte sud-ovest della Norvegia. Che ovviamente non sarà il punto più a nord della Norvegia. No, il punto Che più a non ce nord la che facciamo. riusciremo a toccare noi ovviamente nei giorni che abbiamo a disposizione. Ci eravamo lasciati sul parcheggetto dove abbiamo dormito in Svezia, molto molto bello. Spettacolo, tutta la notte ha fatto un vento e un'acqua. Sì, siamo tornati in stile costa danese Sì, dell'anno sì, incredibile. scorso, quindi abbiamo ballato parecchio, però dormito divinamente. E quindi super consigliato, bagni puliti, bagni per persone con handicap, servizio secondo me tutto gratuito ovviamente. Ora carico e scarico, ne abbiamo trovato uno in strada poco prima di Göteborg e poi proseguiremo verso la Norvegia, quindi ci vediamo Ciao. dopo al carico e scarico.
Trovato il carico scarico gratuito. Qui trovate acqua potabile per caricare i serbatoi, qui c'è uno scarico, là ce n'è un altro con l'acqua per risciacquare le cassette. Vi lasciamo anche questo in descrizione e noi proseguiamo per la strada. Norvegia! Attenzione! Norvegia! Cambiati i cartelli. Sì! Yeah! Ufficialmente entrati in Norvegia. Yes! Sia di sinistra niente da dichiarare, sia di destra qualcosa da dichiarare. Noi non abbiamo niente da dichiarare, quindi andiamo di qua. Proseguiamo per le strade norvegesi, passeremo Oslo e andremo verso la sosta che abbiamo trovato per riposarci oggi. Ci vediamo dopo. A dopo! Ragazzi, prima sosta norvegese, che figata. Guardate qua, sono su un parcheggio, qui tutto bosco, che va dentro un bel po', figata. Mentre di là della strada c'è un laghetto. Adesso andiamo a scoprire, in teoria c'è anche una tavola con le panche dove poter pranzare o cenare, anche se fa un freddo cane. Andiamo comunque a vedere. Guardate che figata, i bracieri, il camper è sopra là, cestini, qui c'è un grande spiazzo, il lago davanti. Adesso sta cominciando a piovigginare, ma noi non ce ne frega, andiamo sotto l'albero. Che spettacolo. Cheers! Cheers. Oppa! De cin! Cin cin. Luke, cane giramondo. Madonna, stai girando l'Europa. Ti piace? Ti piace? Di fianco c'è un altro parcheggione enorme, ci stanno un sacco di mezzi. E comunque qua ragazzi, bosco, natura, lago. Mentre aspettiamo che si fa la cena, domani mattina teoricamente, visto che da qui parte un day trekking, sciogliamo un po' le gambe e ne faremo uno. Ora andiamo a cucinare, ci facciamo la seratina per una bottiglietta e noi ci vediamo domani mattina. Ciao! Abbiamo aperto questa bottiglia speciale che avevamo promesso di aprire la prima sera in Norvegia. Eccoli qua! Oppala! Brava Nube! Oh, la Norvegia!